Mia carissima Ellie, non so più che altro dirti, salvo il fatto che non ho potuto dormire stanotte, perché so che è finita tra noi. Per me è una sensazione strana, che non avrei mai immaginato di provare. Ma ripensandoci, capisco che non potevo andare altrimenti. Tu e io siamo diversi, veniamo da mondi diversi. Eppure tu mi hai insegnato che cosa significa amare e dedicarsi interamente a un'altra persona. Ora io sono molto migliore di quanto fossi prima. Vorrei che tu non lo dimenticassi mai. Non sono amareggiato per quanto è accaduto, anzi, mi conforta l'idea che tra noi c'è stato qualcosa di autentico. E sono felice che ci sia stato possibile stare insieme, anche se per un così breve periodo di tempo. E se in qualche luogo remoto, o in qualche posto lontano, potremmo mai rivederci. Ciascuno con una sua nuova vita. Mi sorriderò con gioia e rammenterò l'estate trascorsa sotto gli alberi, l'estate in cui abbiamo costruito il nostro amore. E forse, per un breve periodo, per un breve attimo, anche tu vivrai la stessa sensazione. E mi sorriderai. E rivivrai ricordi che abbiamo in comune. Ti amo Ellie. No.